Martedì 29 agosto 2023, un cordiale saluto a tutti voi carissimi amici radioascoltatori e benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Belun, la rassegna stampa di Radio ABM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio ABM, dal canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno, Marco Crepas vi accompagnerà nella lettura dei quotidiani dedicati alla provincia di Belluno. Diamo quindi subito uno sguardo a titoli presenti sulle prime pagine. Incominciamo con quella del Gazzettino di Belluno. Notizia messa in primo piano: massi in bilico, chiusa la strada, il maltempo nella notte provoca danni nella parte montana, sul Tre Croci, è sgombrato un albergo accerchiato dai detriti, resta il pericolo che altre rocce possano precipitare e regionale 48 sbarrata fino a quando non saranno rimosse. L'approfondimento di Dibona a pagina 2. E sempre in merito alle 70 persone sfollate, Cortina solo i dipendenti nella palestra per gli sfollati. La palestra comunale di Cortina ha accolto gli sfollati dell'hotel Tre Cime. Sono stati 70 i posti allestiti, occupati solo in parte prevalentemente dai lavoratori della struttura ricettiva. La prevalenza degli ospiti ha preferito fare rientro a casa. E la foto di copertina rappresenta i danni provocati dal maltempo di questi giorni a Cortina d'Ampezzo, nella zona del Cadore. Nel pomeriggio problemi appunto anche ad Auronzo, alberi ed esondazioni. Soffre anche il Comelico. La colata detritica che vediamo in questo scatto sovrasta l'hotel Tre Croci e la strada regionale 48 delle Dolomiti, entrambi chiusi. Che cadono altri massi. Chiuse altre due strade, la panoramica del Comelico interrotta da alberi caduti e la provinciale di Sauris. Altri richiami dalla prima pagina del Gazzettino di Belluno. A Ferragosto arriva 1 milione da ANAS, salvo Investi Scuola. La provincia ha potuto così rilanciare le agevolazioni, risparmi fino a 600 euro. L'evento Tour de France, 400 cicloturisti da mezzo mondo, sono arrivati in 400 da tutto il mondo alla scoperta del territorio. E il Tour de France, evento cicloturistico che tocca la provincia per il 5° anno consecutivo. Regata storica aperta dagli zattieri di Codissago, è tutto pronto per domenica quando gli zattieri di Codissago torneranno a Venezia. L'approfondimento di Giovanni Santin a pagina 10. Val di Zoldo, mezzo secolo di campeggi a prolongo, scuola di vita per tantissimi bellunesi. E sempre dalla prima pagina del Gazzettino di Belluno, prime vie cittadine con limite di 30 all'ora, notizia che interessa in questo caso il capoluogo bellunese. L'approfondimento di Federica Fanta a pagina 7. Feltre, nuovi OS, contributo anche dal comune. Parliamo ovviamente degli operatori sociosanitari. L'approfondimento di Scarton a pagina 8. Sempre dalla prima pagina del Gazzettino di Belluno, Dolomiti bellunesi, Virvilas e il segreto del rigore parato, sapevo dove sottovia avrebbe tirato. Belluno oltre le vette, Herr Mass, ospite speciale dell'edizione 2023. E ancora Valle di Cadore, cantiere per la variante giù una casa, poi si parte. Le transenne hanno preso il posto delle reti arancioni nello slargo del municipio. Ora verrà battuta la casa e poi arriveranno le ruspe. Questa dunque è la prima pagina del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso alla prima pagina del Corriere delle Alpi. In questo caso la notizia messa in primo piano è identica a quella che abbiamo trovato anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno, ovvero cosa ha provocato il maltempo di questi giorni sul territorio bellunese, soprattutto nelle zone alte: pioggia, crolli e frane, altre croci, 70 evacuati. Chiuso l'hotel sul passo di Cortina, Brandini in palestra a disposizione di dipendenti e turisti, stop sulla panoramica del Comelico a Luzzo, si riattivano le frane, persone isolate sull'altopiano. La foto di copertina invece ci porta a Selva di Cadore, il Triassico sulle Dolomiti, megalodonti e dinosauri, 7.000 alla mostra di Selva, apertura prorogata. È tutto spostato appunto per il successo di questa mostra che ha interessato, che quindi continua ad interessare, il Museo Cazzetta di Selva di Cadore. Sempre in merito al maltempo, precipitazioni, in Marmolada torna la neve, raffiche di vento fino ai 130 all'ora. È ritornata la neve sulla Marmolada ieri sul Far della Sera, quando la temperatura è scesa a -2, vento a 130 km/h. Altri richiami dalla prima pagina del Corriere delle Alpi: trasporto, Investi Scuola, trovati i fondi, notizia di cui ha dato spazio anche sulla prima pagina il Gazzettino di Belluno. Feltre, finita la scuola di Villabruna, stop trasferte al seminario. E ancora Vigo di Cadore, una ciclabile per il Comelico, è il sogno della sindaca.
Questa quindi è la prima pagina del Corriere delle Alpi. Addentriamoci all'interno adesso del Gazzettino di Belluno, proseguiremo ovviamente con il Corriere delle Alpi. Siamo a pagina 2, l'approfondimento dedicato al maltempo in provincia di Belluno. Una notte di maltempo, frana cerchia l'hotel, sgomberate 130 persone. Cortina, all'alba di ieri sono scesi detriti intorno all'albergo Tre Croci, la minaccia sono grossi massi in bilico, chiusa anche la regionale 48 ed ecco la situazione dell'albergo travolto dalla colata e ovviamente i soccorsi che si sono subito attivati. È stata fatta una scelta a tutela delle persone, della loro sicurezza che deve venire prima di ogni altra considerazione. Di conseguenza abbiamo dovuto evacuare l'albergo Tre Croci e il condominio a fianco sull'altro lato della strada per salvaguardare l'incolumità degli ospiti e di chi vi risiede e lavora. Gianluca Lorenzi, sindaco di Cortina d'Ampezzo, motiva così la decisione di allontanare le persone dai 2 edifici sul valico fra la Conca d'Ampezzo e la Valle di Anziei. Allestiti letti e pasti, ma in tanti se ne vanno. La macchina dei soccorsi si è messa subito in moto ieri mattina dopo l'evacuazione dell'Hotel Tre Croci per dare un letto e un pasto caldo a turisti e lavoratori sfollati. La Protezione Civile ha infatti allestito un dormitorio nella palestra comunale di Cortina e con 70 posti letto, mentre sono stati organizzati anche i pasti per la serata e le colazioni del mattino successivo, come si può vedere da questo scatto. E sempre a proposito di maltempo, all'alba primo allarme, poi raffica di interventi, Riogere punto critico, chiusa anche la panoramica del Comelico per caduta alberi e la provinciale 33 di Sauris per una esondazione. Mobilitati tutti i distaccamenti dei Vigili del Fuoco con squadre di Veneto Strade e Protezione Civile, allertato anche l'assessore regionale Giampaolo Bottaccini. Vediamo in questo scatto anche i grandi macigni che si sono spostati con questa colata che ovviamente rendono ancora più pericolosa la zona. Il solito punto, nuova colata a Pian dei Buoi, ma nessuno è isolato, colpita la stessa area di luglio. Il sindaco Zanella: non abbiamo risorse nostre per intervenire, siamo a Lozzo di Cadore. Cambiamo argomento, pagina 5, buona notizia per le famiglie bellunesi, ANAS paga le strade, investi scuola e salvo. La provincia riesce a garantire gli abbonamenti scontati grazie alle risorse ricevute per la riclassificazione della viabilità. Il presidente della provincia padrina, così abbiamo trovato 1 milione. A Palazzo Piloni si affiancano Consorzio BIM, Dolomiti Bus e Fondo Welfare. Questa è la tabella che rappresenta le tariffe a carico degli studenti per tutte le fasce chilometriche. Abbonamento mensile fino al 36 era di 36 euro, dal 1 luglio si passa a 42,60 euro, l'abbonamento annuale fino al 30 giugno era di 295 euro, dal 1 luglio 349 euro. E troverete in base alla fascia chilometrica da 5 a 12 km si parte con 455 euro per ovviamente l'abbonamento annuale, fino pensate a 979 euro per chi deve fare più di 200-250 km. A metà di questo tragitto siamo dai 75 ai 100-724 euro. Lutto invece a Soverzene, addio alla dottoressa Burigo, sorella del sindaco di Soverzene, uccisa a 60 anni dalla leucemia. È stata strappata alla vita da una leucemia fulminante la dottoressa Flavia Burigo, 60 anni, originaria di Soverzene ma residente in città nella zona di San Gervasio. Solo poco più di un mese fa, ricovero e domenica il decesso. Diversi anni fa aveva sconfitto una malattia con forza, ma il destino l'ha messa di fronte a una nuova prova insormontabile. Sorella del sindaco di Soverzene Gianni Burigo, Flavia Burigo era dipendente dell'USL numero 1 Dolomiti con la qualifica di educatrice. Pedonata nei luoghi del Vaionte e si entra gratis al Fulcis, l'iniziativa del comune per i partecipanti alla manifestazione nei 60 anni del disastro. Ingresso scontato anche al Museo Interattivo dell'Immigrazione, parliamo ovviamente in questo caso del Museo dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Siamo a pagina 7, zona 30 orari, ecco le prime 2 strade, il nuovo limite istituito nelle vie Maresse e Colle di Piana. Presto verranno considerate anche altre piccole arterie. Il provvedimento adottato dalla polizia locale è scattato perché quei tratti erano pericolosi per ciclisti e pedoni. Rimaniamo nel capoluogo, Lambioi Metropolis, sbarre e POS. Il comune investe 240.000 euro per ammodernare i sistemi di pagamento e di ingresso nei parcheggi comunali.
Emigrato 53 anni fa, riabbraccia la cugina, partito decenni fa da Borgo Piave, riabbraccia la cugina a Belluno dopo 53 anni, un'emigrazione prettamente veneta e che parte da Zoldo per raggiungere Bassano del Grappa, Belluno città e Adelaide, Australia. La storia di Fabio Lovat e Gabriella Treiber. E l'intervista a questi due cugini potrete ascoltarla domani direttamente su Radio ABM alle ore 5 e alle ore 15.30, ora locale italiana. Continuiamo con pagina 8, servono nuovi OS, operatori sociosanitari, il comune contribuisce a pagare il corso, la giunta stanzia 5.000 euro per aiutare i residenti che vogliono diventare operatori, l'azienda Feltrina da tempo gestisce le uscite con misure contro la carenza. Serena del Grappa, domani l'addio al violinista morto cordoglio dal Brasile, De Bona, provincia orfana di una persona straordinaria. Saranno celebrati oggi alle 16, quindi non domani ma oggi, nella chiesa di Rasai a Serena del Grappa i funerali di Claudio Colmanete, 61enne, che domenica è morto nella sua casa a Caupo seguito da un arresto cardiaco che non gli ha lasciato scampo. Una notizia che ha sconvolto l'intera provincia e non solo, in quanto Colmanete era molto conosciuto per la sua attività musicale. Ricordo anche da parte dell'Associazione Bellunesi nel Mondo e di un amico brasiliano, parliamo di Cesar Augusto Prezzi. Sempre da Feltre, Giro delle Mura, già lavoro per la prossima edizione, nemmeno il tempo di tracciare il bilancio e la squadra di Diego Dacol è già all'opera. Rimaniamo nel Feltrino, Pedavena, siamo a pagina 9 del Gazzettino di Belluno, tour di cicloturismo 400 da tutto il mondo. Dal 4 al 10 settembre parte da Pedavena la manifestazione che porta tra Feltrino e Valbelluna gli amanti delle due ruote. I partecipanti arrivano da tutta Europa e anche da Stati Uniti e persino Russia, pronti a vivere una settimana di amicizia. Ancora da Feltre, Dolomiti Arena, musica e natura, formula vincente, la soddisfazione del presidente della provincia Roberto Padrin dopo i concerti che hanno richiamato migliaia di persone. Continuerà nel 2024. Sovramonte, ricordo dello storico capogruppo delle Penne Nere morto 6 anni fa. Parliamo di Giovanni a poker. Pedavena Crocedown in memoria di Maurizio Gris, si scaldano i motori. Aperte le iscrizioni alla corsa di auto, c'è tempo fino all'11 settembre. Gli zattieri di Codissago in Laguna aprono il corteo della regata storica. Già nel 2018 una replica del natante usato per secoli per i traffici con Venezia navigò in testa alla sfilata. Quel modello era rimasto all'arsenale ma si trova in pessime condizioni e una squadra ci sta lavorando. E per chi ci sta guardando da Facebook o YouTube, vediamo il gruppo di zattieri che da Codissago hanno raggiunto sabato l'arsenale per rimettere in sesto la stessa zattera che nel 2018 aveva aperto il corteo della regata storica. Domenica si replica. La tragedia di Matmark, ricordati gli operai morti. A Mars di Selico è stato ricordato il 58° anniversario della catastrofe di Matmark, la più grave tragedia sul lavoro che abbia colpito la provincia di Belluno. Passiamo a pagina 11, variante lavori in Alemagna, giù la casa, poi ruspe in arrivo. Dopo la posa di reti arancioni, la piazza dietro al municipio è stata transennata. Allo studio un percorso in sicurezza per studenti e altri parcheggi per i residenti. E vediamo appunto l'abitazione che presto sarà abbattuta per dare spazio alla nuova viabilità. Cazzetta in 7.000 rapiti dal fascino della preistoria, molto gettonata la mostra di dinosauri a grandezza naturale, notizia che ha aperto come foto di copertina l'edizione del Corriere delle Alpi. Altre due notizie che riguardano Cortina, ciclisti amatoriali in 400 sui passi, 5 tappe, l'arrivo in Ampezzo e ancora un grande successo, il Summer Party, evento per buongustai in costume. Sport, Fontanive Dinastia Alleghese, si parla di hockey a pagina 12, dietro Fabrizio il mitico Bicio che in 17 stagioni mise a segno 465 punti in 657 partite. Crescono veri talenti nell'ultimo gruppo di giovani promossi in prima squadra. Trova posto anche il figlio Nicolò, ala di ruolo nato nel 2007. Pallavolo, Maccabruni, il capitan futuro del Belluno Volley. E ancora dal calcio, Super Virvilas, so parare anche meglio di domenica, notizia che riguarda il calcio di Serie D e in questo caso la Dolomiti Bellunesi. Tiro a volo, omaggio di Renato e Deborah Gelisio al grande Domenic. 3 giorni di gare al poligono di Nave di Mel e oltre 200 tiratori a confronto. Vince il trevigiano Cavarzan.
E adesso passiamo alla lettura del Corriere delle Alpi ed entriamoci immediatamente al suo interno con le notizie riferite alla provincia di Belluno. Siamo a pagina 14, maltempo in provincia, frane, allagamenti, ponticelli saltati, evacuato il Tre Croci in 70 gli sfollati. Notizia di cui ha dato spazio anche il Gazzettino di Belluno. Continuiamo quindi con le notizie che riguardano il territorio bellunese, pubblicate dal quotidiano Il Corriere delle Alpi. Giri in tandem e gite in montagna, realizzati i sogni di giovani disabili. La Onlus, la mongolfiera di Giorgia, ha assegnato 10.000 euro a 7 famiglie di adolescenti. La presidente Turrin: pensiamo agli aiuti ma anche a donare momenti di divertimento puro. Notizia di spalle che interessa l'Associazione Bellunesi nel Mondo, ma più che altro gli studenti bellunesi pronti a intraprendere il percorso universitario, borse di studio per le triennali dagli emigranti in Ticino. Legami saldi con la terra d'origine e la volontà di fare qualcosa di concreto per aiutare chi vi è rimasto. La famiglia bellunese di Lugano Ticino ha deciso di finanziare 2 borse di studio rivolte agli studenti alle prese con l'università, il segno di una particolare attenzione al mondo dei giovani. Tutte le informazioni le trovate sul sito dell'Associazione Bellunesi nel Mondo, www.bellunesinelmondo.it. Continuiamo con le notizie dal Corriere delle Alpi, pagina 18, sanità, pronto soccorso, i codici minori restano alle guardie mediche. Bene il piano di 6 mesi di gestione di pazienti meno gravi, sottoscritto da USL e sindacati, un accordo per 1 anno. Notizia di spalle, morto Armando Dal Paus, imprenditore di successo con un passato nel calcio, nato a Belluno, emigrò con la famiglia. Pagina 19, esercitazioni interregionali fino a 15 ore in grotta nell'abisso del La Resort per salvare un ferito. Il massacrante addestramento di 60 tecnici del soccorso alpino, recupero a centinaia di metri di profondità in oltre 2 giorni. Siamo a pagina 20, elementare a Villabruna, pronta, stop alle trasferte al seminario. Rispettato il cronoprogramma dei lavori di miglioramento sismico dell'edificio, l'assessore Dalla Palma: per gli alunni sarà un ritorno alla normalità. L'ABM piange Colmanetta, amato anche in Brasile dagli emigranti veneti. Oggi alle 16 l'addio nella chiesa di Rasai. Sarà presente anche il presidente dell'Associazione Bellunesi nel Mondo, Oscar De Bona. Altre 2 notizie da Feltre: in cittadella prende fuoco il motore di una macchina in sosta, arrivano i pompieri. E lungo la strada provinciale 12 le erbacce coprono la striscia segnaletica, rischio per i pedoni. Si parla ancora di sanità e a pagina 21, sanità riferita al Feltrino, manca NOS, l'azienda Feltrina offre un bonus, la municipalizzata stanzia 5.000 euro per incentivare l'iscrizione di 10 studenti, con i fondi di BIM e provincia per loro il corso sarà gratuito. E il feltrino Bruno Antonetti firma la scenografia della Cavalleria alla Fenice. Il giovane studente magistrale all'Accademia e al lavoro da novembre, l'opera di Mascagni ha debuttato venerdì allo Storico Teatro Veneziano. Vediamo in questo scatto l'autore dell'allestimento della Cavalleria Rustiniana, stiamo parlando del feltrino Bruno Antonetti. Santa Giustina in toppo nel piano del sintetico, il cantiere slitta in primavera. L'idea del comune è concludere l'opera 1 mese prima del torneo Plavis. Il tempo perso verrà utilizzato per la realizzazione di impianti e torri faro. San Gregorio nelle Alpi, Ponte Alpino si perde, è recuperato nella notte. All'anno di Piave con Biaveri in piazza rivivono le vecchie cose nel cortile della scuola. Notizie da Borgo Valbelluna, pagina 23 del Corriere delle Alpi, incrocio di Puner, né segnali né limiti, aspettiamo soluzioni da almeno 30 anni. Il capofrazione De Costa non sa più a chi chiedere aiuto, Veneto Strade ha fatto un sopralluogo, una barzelletta. E sempre da Borgo Valbelluna, canyoning Borgo Valbelluna, prossima conquista Lagordino. Limana, lavori sul sentiero dietro le elementari, ancora dal comune di Borgo Valbelluna, dipendente comunale in prestito a Feltre. Siamo a pagina 24, al Pago, sentiero Ponti Romani, sistemata la passerella sulla via del Patriarca. L'intervento è frutto dell'intraprendenza del volontariato e ridà integra alla comunità un'apprezzata passeggiata. La struttura è utilizzata anche dai pellegrini diretti dal santuario Madonna del Runal. Soverzene, lutto in paese, nella sanità se n'è andata Flavia Burego, notizia di cui abbiamo dato spazio leggendo il Gazzettino di Belluno, Flavia, sorella del sindaco Gianni. Il Vajont ha raccontato con gli occhi di Chiara Bambini, ha presentato un libro ricco di foto d'epoca con l'inedito punto di vista delle adolescenti.
Siamo a pagina 25, Evolution, il Triassico sulle Dolomiti piace, in meno di 2 mesi 7.000 accessi e ancora Voltago, elementari e materna, dopo scuola al via con 12 bambini. Tutto pronto per sabato ai piedi dell'Agniera, altra notizia che riguarda la Gordino, va piana ma arriva Voltago, ricorda Alan Scussel. Continuiamo con Cortina, pagina 27, un grande anello con sbocco su 2 piste. La sindaca Calligaro pensa a una ciclabile tra Casera Razzo e Sauris per poi intercettare l'Alpe Adria e la Venezia Monaco. Notizia in questo caso che interessa il comune di Vigo di Cadore con il coinvolgimento anche del Friuli. Cortina, flash mob ambientalista a difesa del bosco a Ronco e ancora da Cortina SC Druscé, torneo di golf per invitare alla donazione. In una settimana hanno risposto all'invito. Pieve di Cadore, un regalo ai Vecchi, la caserma Calvi tornerà ad accogliere alcuni reparti di alpini. L'annuncio del comandante della Iulia, generale del Favero, sarà destinata a uomini in addestramento speciale. Auronzo Echi di Natura 2023, il gran finale sabato con Dancing on Bach. Cortina, Alba in musica l'ultima domenica alle 5 Torri. Altre 2 notizie brevi, staffetta paralimpica, Luca e Paolo testimonial, partenza per Parigi il 9 di settembre. Notissimo in area 3 cime, lo ha stabilito il 21, 600 volte sulla grande, è il record di Heini Gut che vediamo in questo scatto. Dalla rubrica Cultura e Società, volevo fare il medico, invece finì a Miss Italia, da lì è cominciato tutto passando per 007. L'attrice Caterina Murino condurrà domani in Sala Grande la serata di apertura e il 9 settembre è quella di chiusura alla Mostra del Cinema. Dalla rubrica Giorno e Notte, giocoleria e teatro con un po' di magia, torna a Belluno il Kids Festival. Venerdì il via alla rassegna in città e nei parchi, dedicato al dono, un laboratorio di 3 giorni. E troverete anche brevi notizie dedicate appunto ad eventi culturali che interessano la provincia di Belluno. E con questa notizia è davvero tutto per l'edizione di oggi di Edicola Belluno e vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20 domani mattina all'1, ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.